Resulta che ti ho avuto carina di sostanza, per lo che so Ah, da Cosa vuoi tarcianze? 3, 2, 1, suerte! 3, 2, 1, suerte! Grazie. Grazie. ¿Qué pasa? No sabe mirar. ¡Barrrrrrr! No sabe mirar qué? ¿Que? Te voy a admitir que no me acortan... Es cierto, aquí hay una escalerra. Oh, pobrecitos. Adiós. Eh, buon intento. Veniamo. No, che sento? Oh no, veniamo, veniamo dicendo che non è un po' Eeeh, solo un depredato rovese smase caso. Sì. Hmm. Beh, per lo che sei, la presa a veces ha capturato abbastanza a depredato. Eh, tenga cuidado, non sei a che depredator muerde. Di problema. Eeeh. Equipo tagato. Si que es largo, lazo. Pobrecito. Pobrecito, pobrecito. Pobrecito, pobrecito. Tss, nieto! Sì. Sì. Che cosa, depredador? Dole bastante. Pobrecito se roto Come come rato per pareci Esa è trampa, non lo sape, no? No La presa tiene que saber cómo sobrevivir al depredador, adiós Pues perparece Claro, claro Venga, ven aquí de depredador Venga, ven aquí de depredador Oh È andiamo a contare però questa volta non sarebbe così bene tiene 5 secondi 4 3 2 1 è una buona casa non mi racco credo che mi non mi racco non mi racco non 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 Sì, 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 sì. Buon suerte. Buon suerte, non ci, viste? Grazie. come here oh blit blit oh blit blit no lo engañaron creía que iba a funcionar aquí me tiene Ok, se va parare qui. il scutcher e lui? me ve? e perchè io a ti si e lui? E' un buon nintento. E' un buon nintento. E' un buon nintento. E' un buon nintento. Sì, non ho fatto tempo a recogere lazo E' che reggao le dà tempo di salire da'ì Ok Ah, io lo avise A ver quando hai la presa quando hai la presa perro animale perro hai caito, hai rebato nel cavallo, stai bene io no come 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 se preocupe io mi ti ti non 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 di non non No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sì, va malante, sì, va malante! Corre, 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 corre! Corre, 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 corre! Corre, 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 corre! Oh, oh, oh! Por favor, fai, dame che posso! Uff! Uff! Algo mi dice che sta chica tanto da un po' lejos. Cosa succede? Cosa succede? Cosa succede... Come si era lo che dicevo? Come si era... A ver... Tu... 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 Tu si te dejabas la bandana a que? Si te dejabas la bandana a que? Si... Seria comida... Posiblemente... Una pena que estes atago... Estas aburrada de lo que estas diciendo? Uhum... No, no, no... Es... Noi, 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 noi. Noi, noi, noi. Quero fare le players, eh? Grazie a tutti.